Con le cose che con le stelle che piangono che arrivano là e fanno dall'altro, dentro così non fai niente Quello che è comodo di qua accade di là La e tiene un vento Basta Grazie. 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 Rimaniamo d'accordo come ieri? Cioè, mezzogiorno e mezzo soffiamo e dividiamo le quattro. Grazie.